indovinare, sei appassionato di tastiere meccaniche totalmente custom? E allora guarda questo video perché c'è questo sito web veramente allucinante. Vai su keyboardsimulator.xyz. Da questo sito potrai incominciare a selezionare la tastiera che più vorresti, insomma la tastiera dei tuoi sogni, e potete scegliere tra tutti i formati presenti sul mercato. Potrete scegliere poi la combinazione di colori, la finitura dei materiali e infine andare a editare ogni singolo keycaps presente sulla tastiera. Ovviamente potrete anche testare la vostra nuova tastiera con un test di velocità di scrittura e vedere che effetto fa, per poi magari un giorno passare veramente a realizzarne una.